Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il quarto esclude ma sedendo e mirando in terminati spazi al di là da quella e soffro umani silenzi e profondissima cuete io nel pensier mi fingo ove per poco il cor non si spaura e come il vento odo stormire tra queste piante io quell'infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente viva è il suon di lei così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il navrogarme dolce in questo mare